D'accomo, non filmi, non affrettare D'accomo, non filmi, non filmi, non filmi D'accomo, non filmi, non filmi D'accomo, non filmi, non filmi, non filmi, non filmi D'accomo, non filmi, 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 non Mordigli l'orecchio! Non ha seguito il tuo consiglio Violenza e zampa E' una mano fermissima Quando guarderemo i tuoi video saremo così con la testa Oh, violenza Bello composto Forza zampa Dai! No, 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 e no, e no Non puoi, non puoi, no Dai zampa la gamba Dai via zampa Ammazzalo, strangolalo Giacomo Stai lavorando e dovrai passare il tempo Basta passare Ruffa di zampa No, guarda che ti sei quella lì Amici Oh, no, no Grazie Grazie Grazie